Abbi cura di mio figlio e avrai la mia riconoscenza. Tronca i raggiri. Sconsolata, attraverso il diario si rivolge al caro venito padre per lamentargli che... Io ho sempre compiuto i miei doveri di moglie, di compagna. T'ho consolato con la mia presenza, col mio amore. Ammalato ti ho curato, facendoti dimenticare i giorni tristi. E' un compagnato nello scuro e doloroso cammino. E ora... Non posso dimenticare di essere madre. E tu padre! Che vuoi da me? Attendo la tua parola! La tua liberazione! Non ottieni risposta. Che vuoi da me? La tua liberazione! Per loro, tutti i miei duei sono